Ehi, ehi, grazie, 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 tesori, ragazzi non vorrei dire ma oggi mi sento molto The New One House, canta, non lo so, The New One House, ah così proprio con la sua voce d'auca, lei, lei, poi si fa, quella là così, what to do, in my hand, mi dice, ma non ho regalato ma è nera, semplice, niente di special, mi ho messo oggi giusto per non sistemarmi Ma non è tanto la fascia, è lei che la usa Ad essere bella, vedi pur di non fare il complimento proprio diretto usai No Santorini, dipende, hai bisogno di un mezzo secondo me, se vuoi vedere un po' le cose belle hai bisogno di un mezzo Ciao Ilari, Mara Ilari, grazie Ciao Mara Questa cosa di fare i video, oh, mi sono cacciato in un brutto guaio I video si fanno con una macchina, action camera e poi con i programmi Siamo Giovanni Monta, saluto Albano Mamma mia, sembravo di rovetta Siete Non si segni Eh beh, stamattina Ginevrina ha letto una roba bella Molto bella Molto bella Molto bella, me l'ha letta a letto Perché? Vedi sapere che Toro, che sono io E Scorpione, che è lui Sono gli opposti dello zodiaco Però, proprio perché sono gli opposti Sono la coppia considerata dagli astrologi più bella Del mondo L'astrologia Eh, perché sono gli opposti Sono proprio gli opposti E sono perché rappresentano Marte e Venere Marte e Venere erano amanti e insieme fecero nascere Copido Che è l'amore Saluto Ragazzi Grazie Grazie, grazie Oh, che facciamo? Andiamo a mangiare? Dobbiamo mangiare? Fano Noi abbiamo fame Cantiamo le canzoni insieme e poi lasciamo lì così Vai Claudio Un'altra immagine di te Un nuovo modo di vedere le cose Non ti guarda, a me non ti guarda Non so bene Non so Vabbè, nemmo la notte Amore Amami ora come mai Tanto non lo dirai E' il segreto tra di noi Non mi fai vedere il casino in casa E' la notte di noi E' la notte di noi Noo Sono romanticissimo e andato a puttane dopo due minuti Quando ti ho fatto così No Comunque, grazie Germania Ciao a tutti ragazzi Noi andiamo a fare colazione Guarda, fammi una colatura Fai vedere che carina che sono Andiamo un po' Le mie scarpe Le stai Fai il boomerang? Giù Si La notte Ciao a tutti